Alla foto Ah ma non, non neanche capisco Non è un paio Sacrificio Eh no, no, no Non se ne fa Si, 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 si Si, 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 si... Dai che con... Non sapevamo... Eh ma non lo facciamo Non lo facciamo E non lo facciamo Non lo facciamo Ma non lo facciamo Grazie.